Dalla purezza No, sono fatto decontaminazione io Servitore del veleno, servitore dell'orcatraia quanti siete? Tu sai tanto, milleotto Non vedi? Sanguinante, e vabbè Ok, su se stesso se l'hai messo Bello, incarnato di madre Una stecca da 800 Immunità al fuoco Immunità al fuoco Immunità alla terra Tu non sei immune al fuoco Fammi vedere a cosa siete immuni Vabbè, tesi e quello che ha nel fuoco ne subisce tanto Faccio di falco Quello che aumenta il danno Uh, l'ha fatto anche lui che abbia d'ossa Cavolo Cavolo Porca Chi c'è lì dietro? Oddio, Beast è lì dietro Bene, Beast ora va per conto suo Secondo me te non è che sei bugato lì dentro Perché è strano Perché è strano Oh, ho tirato una skill di cura su di lui Invece che tirare questa Pessimo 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 Che te scopi Allora Ad un passo dalla morte Centro io quindi arriviamo giusto a 200 Niente di che Ah, Beast è impazzito per quello È contro tutti Buono L'armatura fisica l'ha perso Come l'hai mancato, dai Che culo È immortale al momento perché ha resistenza alla morte E rievoca adesso e metterò lassù E rievoca adesso e metterò E rievoca adesso e metterò Allora Allora, questa è considerata terra Resistenza a terra 100% Quindi il suo buono sarebbe l'acqua Può piovere Fai vaporizzare il fuoco Fai vaporizzare il fuoco Senti la stasi criogenica Per te un attimo Oddio Non tiene ad essere resistente alla morte Lei Ok, lui intanto è stato atterrato Oddio Ma guarda sta menando quello per curarla Oh, vai a terra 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 Questo, fortificati anche. Nessuno in decomposizione, vai, butta la cura. Ma quello mo' si è ripreso. Ma che succede? Ma che cazzo? C'è andato qui, poi non c'era spazio e è tornato di qua. Eh, pietrifica tutto. È immune, perfetto. Sebilia resiste alla morte. Ok. I'm not sad. Ahia, la vista. Che strage. Ok. Cavolo, ma c'è uno senza vita? Qual è? Oh. Oh. Quello. Tu sei impazzito meglio di potenzio lo stesso. Questa. Tutte te le metto. Tutta ragione. Un colpo solo gli hai dato. Mamma mia. Questa è. Questa è full vita. Questa è full vita. Questa è full vita. Questa è full vita. Oh, la vista è full. E' una scuola. Oddì. Te sei rimasto qui Ma stai scherzando? Ma guarda te Perchè ha svanito l'incarnato? Un momento di caos Oddio l'ha accelerato Questa che mi ha switchato tutta roba Oddio te sei senza armatura magica Oddio te sei E' un po' guilarde Salve E anche l'armatura gli ha ridata Hai atterrato E' un po' guilarde Che palle Sto vampirismo della sorgente Dai vai verso Sibille Dai ci ha saltato il turno Perchè era atterrato Perchè la chi a me torri a lì dai un passo dalla morte anche te e ci beviamo un'altra pozzioccina come ci stanno piacendo le pozzioccine in questa zona no no Grazie a tutti Grazie a tutti Che giro stanno facendo? Grazie a tutti Invece è ancora un passo dalla morte Grazie a tutti Stato di qua avrebbe meno vita Scusa nano Ancora Palle o che sei Potenza ti manca? Senza shine Questo, questo Oddio io sono senza vita Non me ne ero accorto Dettaglio proprio Mi ha spento il fuoco Che problemi ha l'evocazione È atterrato, ok Porca tre ho salvato per sbaglio E ancora più celerità Ma guardate Ma guardate Tre turni fanno Ma è veramente L'odio più totale Ma guardate Ancora è morto proprio è morto spero che venga abbattuta quella ora perché dai questo orso fa tre turni è morto la curata forca droga ancora? ma tosca che trauma allora te fuori dai coglioni dove ti mando? madonna ti mando qua giù non lo so dove ti mando ma la visione però è giusta su me stessa quanto a favore e curami ecco si di più è ritornata di nuovo a 70 cioè quante volte è andata a 70 quella cosa? quante? dai resisti che te lo faccio mangiocchiare quel cagnolo brava se mille schiva brava se mille muore a cazzo di cane con questo che mamma mia grazie a tutti Grazie. Ho congelato la mia vedova. Ma tu perché sei vivo? Mi sono perso qualcosa in maniera molto pesante. Grazie. Ok, abbiamo guarito da un po' di roba. Abbiamo fatto anche lo scudo magico, così. Ma i tentacoli su desci? Allora. Divora, cadavere, zanna più. E lo manca. Eh, Prince non resisterà ancora a lungo. Bene, siamo arricchati da solo. E ora, dato che ci manca du mila di vita, ce la facciamo una bevuta. Beh, sicuramente mi sono concentrato troppo sul... sull'orso. Il fiumino del sangue. Accelerato sulla schedule. Oh, fuori un altro. va bene. Questa la perde E ora mi spiace ma Ce lo metto proprio lì Cosa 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 Non, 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 non. Non, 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 non. Questa l'ha sentita. Questa l'ha sentita. Ah, la resurrezione, tira quello. Mio Dio. Non voglio ammazzare questo subitissimo. Ah, la resurrezione. Non voglio ammazzare questo subitissimo. Non voglio ammazzare questo subitissimo. Tutte gliele facciamo adesso. 20.000 attacchi del cazzo. Ma questo proprio non l'ho visto, cioè, prima mentre restava la gente. Questa. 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 Che cavolo mi ha tirato? Non lo so. No Ma ho cliccato di qua Ma che palle Che palle Porca troia Ti fassi i movimenti di telecamera per un attimo Che urto Quella è rimasta con 148 La ridagli Sei volte l'ha arrestato quel cazzo Eh vieni che non ci passi da lì Spostati così bruci Spostati Me lo manca Te sei a terra Te sei a terra Lei è rimorta È morto anche quello che ammazza tutti Ma Ma arriva il bello Che potrebbe farci molto male Questo da solo No Porca troia Grazie a tutti